L'Inguard L'Inguard Sono avanti Stefano E guarda l'esultanza dei tifosi Da rivedere Palla molto interessante Possono trovare il gol del pari Attenzione Avvio di match scoppiettante Non siamo ne... Attenzione perché è pericoloso Annossari Ed è gol Rete L'Inguard Occhio alla palla a gol Vantaggio che comincia a farsi importante Due gol da recuperare Una per gli avversari E ancora presto però per cantare Antonio L'arbitro dunque lascia giocare L'Inguard Attenzione Ecco il gol Partita girata sulla corsia Hernandes Occasione La deviazione del difensore In gallo Ma al destro Non vedo pati Gran palla in mezzo Può accorciare le distanze Ed è possibile adesso Adavsari Palla a gol questa Si porterà più due con questo gol Un margine abbastanza rassicurante Ma che ovviamente Grandi palloni ai compagni Attenzione Tutto solo Respitta Quando non manca molto E potrebbero centrare un successo Per certi versi Clamoro Cristiano Ronaldo E c'è il gol Il pressing ha funzionato Adel pallone che può valere la parità Attenzione Cerca di bucare Avere il compagno E con questa Sono tre Le reti personali per lui Prestazione Da applausi Ah Semplici Sincucchiellini Si riprende il pallone Buona l'idea qui Pallone che finisce in rete Possono giustamente esultare per questo gol Frutto dell'ottimo pressing Partita Si libera a bere qui L'azione non è ancora finita Il gol che serve a rendere solo Meno pesante la sconfitta Le due squadre stanno Un minuto da recuperare Come indica il quarto uomo Troppo facile Ronaldo Andargli via Arbitro che ha interrotto Una potenziale occasione da rete Mi sembra una chiamata corretta C'era il fuorigioco C'è il segnale di chiusura Tre punti importanti Davanti al proprio pubblico Si sono imposti Col minimo scarto In un match Rimasto a lungo C'è il segnale di chiusura C'è il segnale di chiusura E il segnale di chiusura Il segnale di chiusura